Non penso che sia il caso di fare la presentazione, ma è dovuta, forse ho fatto io una gaffa. Do la parola adesso al nostro assistente del governatore, Pino Sposato. Scusate. Non penso di essere conosciuto nel Ministero. Dicevo, amici e amiche rotariani, gentili ospiti, e con piacere che questa sera partecipo a questa riunione di passaggio del collare e nel suo tempo esprimo la gratitudine a questo club col quale ho condiviso delle bellissime giornate. Dopo un primo impatto improntato alla differenza, siamo riusciti a stabilire un rapporto di vera amicizia e cordialità. E i complimenti vanno a tutto il direttivo, al club e soprattutto a Leonardo che ha guidato questo club con coerenza, con impegno e superando momenti molto difficili. Non è mancata a Leonardo la mia il mio personale supporto, la mia solidarietà, e non ho esitato a prendere le distanze anche dal distretto in qualche momento a favore di Leonardo, e avevamo ragione. Io mi auguro che il rapporto continui anche per il futuro, perché come dicevo siete rimasti nel mio cuore. E con Giuliana, essendo suonato io ancora assistente del club di Rossano, quindi sullo stesso territorio, mi auguro che possiate con Isidoro fare insieme dei lavori che portano soprattutto bene al territorio. Perché si è stabilito questo rapporto cordiale? Perché il club ha recepito che il mio unico interesse è quello del bene del Rotary. Abbiamo fatto in modo che fosse rispettata l'autonomia del club e che fossero rispettati i regolamenti. E quindi in questa operazione tutto il club ha dimostrato grande senso di responsabilità e grande coerenza. Quindi vi ringrazio per questo. Grazie per avermi dato momenti felici. Mi scuso con voi per non essere stato presente a tutte le manifestazioni, ma impegni di lavoro mi hanno costretto alle assenze. Che dire, Giuliano, io ti ho conosciuto in quest'anno, è stato un piacere conoscerti. Un saluto particolare a Franca, donna splendida, il cui sorriso è travolgente. E sono certo che tu guiderai il club con altrettanto spirito rotariano come ha fatto Leonardo. Mi viene in mente, perdonatemi se mi viene in mente un aforismo di Bertrand Russell che diceva: auspico un Rotary libero da faziose incomprensioni, parafrasando naturalmente, e consapevole che la felicità per tutti consiste nell'armonia e non nella discordia.